Dio è la nostra beatitudine. Io sono la tua beatitudine. Io sono il tuo sorriso. Io sono la tua gioia. Io sono il tuo riposo. Io sono la tua forza. Io sono il tuo valore. Io sono la tua saggezza. Amami. La beatitudine verrà come l'alba. Foglie del giardino di Moria. Le parole di qui sopra fanno bene al cuore. Sono parole balsamiche, lucenti di speranza. Introducendo dolcezza e fiducia nella mente, la vita può assumere i vispi colori della felicità. Le ore possono trascorrere tra serene musiche e vicende gradevoli, tra persone vere ed amabili, in maniera che i fatti giornalieri siano esperienze che ci arricchiscono dentro e fuori con sorprese fantastiche. Amare Dio è la prima cosa da fare appena apriamo gli occhi. Mettere Dio al primo posto significa riconoscere che lo vogliamo come regista della nostra quotidianità e che crediamo nella bontà del suo operato. Il vostro cuore si riempia di gioia. Un fiume d'amore prorompa da voi. Un abbraccio di luce e pace a tutti. Daniele Barbarotto. Dio è la nostra beatitudine. Io sono la tua beatitudine. Io sono il tuo sorriso. Io sono la tua gioia. Io sono il tuo riposo. Io sono la tua forza. Io sono il tuo valore. Io sono la tua saggezza. Amami. La beatitudine verrà come l'alba. Foglie del giardino di Moria. Le parole di qui sopra fanno bene al cuore. Sono parole balsamiche, lucenti di speranza. Introducendo dolcezza e fiducia nella mente, la vita può assumere i vispi colori della felicità. Le ore possono trascorrere tra serene musiche e vicende gradevoli, tra persone vere ed amabili, in maniera che i fatti giornalieri siano esperienze che ci arricchiscono dentro e fuori con sorprese fantastiche. Amare Dio è la prima cosa da fare appena apriamo gli occhi. Mettere Dio al primo posto significa riconoscere che lo vogliamo come regista della nostra quotidianità e che crediamo nella bontà del suo operato. Il vostro cuore si riempia di gioia. Un fiume d'amore prorompa da voi. Un abbraccio di luce e pace a tutti. Daniele Barbarotto.